Abbiamo una terra meravigliosa, dove non esistono confini tra mare, borghi e colline. Abbiamo una storia meravigliosa, dove l'uomo si prende cura della propria tradizione. Abbiamo vocazioni meravigliose, dove fare vini eccellenti è frutto del rispetto profondo per ciò che abbiamo. Abbiamo una visione meravigliosa, dove non smettiamo mai di sorprenderci. Abbiamo tutto quello che ci serve per essere autentici. Abbiamo le Marche. Domo di Monti, amore per la nostra terra. Domo di Monti, amore.